Ciao a tutti ragazzi e bentornati su Darkfalle Channel con un nuovo video insieme a Metano007 Ciao a tutti E siamo quest'oggi su un nuovo server ovvero Castia.net o qualcosa Troverete l'IP di questo server qui sotto in descrizione E siamo qui per mostrarvi un nuovo fighissimo minijoco ovvero Sky Wars Però fatto con i Lucky Block che abbiamo provato con Metano con una sola partita e ci siamo stra divertiti E poi vabbè non sono Lucky Block sono spugne che però praticamente droppano le stesse cose più o meno Droppano praticamente spade e oggetti abbastanza strani che adesso vi andremo a mostrare in partita Quindi se volete vedere altri episodi di questo fantastico minijoco dovete lasciare un like qua sotto a questo video Dobbiamo arrivare a 200 likes e adesso ci becchiamo in partita Ok ragazzoli prima partita come vedete i Lucky Block sono queste spugne qui Che Metano mi ha droppata la spada che non so cosa fa Forse è quella che spara fulmini Aspetta è la spada quella di diamante Lucky Block sword si sharp nessuno Com'è che si tirava il fulmine se è questo? Con il destro Ragazzi tira i fulmini questa spada L'archetto io c'ho un problema C'ho dei diamanti ma non ci posso fare nulla praticamente perché Oh cazzo Metano mi stanno bombardando non so con cosa Ho trovato una specie di NPC Però me l'hanno ammazzato Oh no ma magari ti sembrava cose oppure Eh infatti Io veramente sono messo malissimo mi sa come cosa rilascia per combattere C'ho una spada di diamante se capisco dove ciuffalo sei Allora Non ti vedo Altrimenti mi sono Uno tutto colorato per caso lo vedi Uno tutto colorato Tutto colorato Più o meno salta la testa rossa I capelli rovi Eh lo vedo E però tipo fatto arcobaleno Sì sì Ok Sono alla sua destra io Sua destra ok Io invece sono alla sua sinistra E quindi Un po' un problema perché non c'ho nulla Metano prova a farti i blocchi Di andare nella costa davanti Oh sull'albero metano in cima c'è un blocco Un lucky block In cima al mio? Eh in cima a tutti gli alberi penso Ah è vero è vero Sì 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 l'ho visto l'ho visto Perfetto Magari trovo un'arma non lo so Stiamo a vedere Magari non gli altri lo sanno quindi non lo prendono Sì infatti molti l'hanno lasciato Creeper creeper No metano non mi saltare in aria Oh mio dio È vero in effetti l'hanno che possono sparare anche cose negative Tanto negative Mannaggia loro Cavolo non c'ho nulla veramente Ora rischiamo anche di morire Allora metano prova a rompere qualche blocco E andare più avanti che ci sono i lucky block Le vedi davanti alla tisera che sto letto Ah sì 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 lo vedo lo vedo Ci sono andato in una vediamo che trovo Tanto in tuera non c'ho nemmeno nulla da attirarmi quindi Più o meno metano possono avere qualsiasi cosa Sono qualcuno che mi mira con la spada Ho trovato l'arco esplosivo metano L'arco esplosivo Dai perché quello accanto a me c'ha la spada e mi mira mi sa Metano quello mi ha tirato la pecora esplosiva E gliel'ho uccisa con la freccia contemporaneamente Eh la madonna Mi sono fissato con questo minigioco Cioè è troppo bello Ti sto ammazzando mister arcobaleno Che è ammazzato Siamo coliti accanto Ok io ho paura di aprirlo a dire il vero questo lucky block Quello trovi l'è Lender dragon Che hai trovato? Villager Ok vedi che cosa ti fa Cavolo e continua a bombardarmi Mi dà il pane Inutile va bene Metano in questa partita è fortunatissimo Anche siamo rimasti nove giocatori No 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 mi ha sponato Ho sponato tutti Oh mio dio Quella accanto a me lancia squid Lancia squid esplosivi quella accanto a me Oh no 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 Addio metano Perché no vado sotto l'isola Vado sotto l'isola Oh mio dio No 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 Eh ti ha fulminato Cazzo Allora ragazzi siamo rimasti in cinque giocatori Adesso quattro perché stanno morendo tutti pian piano La cosa brutta di questi minigiochi è che Non ti dà blocchi per poterti fare i ponti magici No dai i blocchi ti dà Ti danno 40 60 una roba si Ne ne manca uno Ne ne manca uno Comunque c'è lo spettatore in questo minigioco o no? No non c'è Peccato Purtroppo Vabbè vediamo come finisce Secondo me gli puoi andare anche a spaccare il culo Non è che sia così difficile Ma in effetti ho tutto praticamente Quindi forse E invece quello lì aveva tipo tutto più di te mi sa Non lo so Minchia lanciava al mondo Cos'era Gli squid esplosivi Cioè Gli squid esplosivi Quello anche non l'abbiamo mai trovato Comunque stanno dal centro Vediamo cosa trovo Ma io non so perché tipo Ne avrete le prima Ma va arrivati i blocchi Quindi non so se ci puoi andare o no No io l'ho fatto Sono al centro Anche a me l'ha tolto un paio di blocchi Però poi basta Buh strano Ma al centro o ci sono altri lucky block? Eh non lo so Sto controllando Forse già c'è stato qualcuno Eh beh No non c'è nulla in effetti al centro Forse è un punto per poter andare in tutte le altre isole Non lo so Vediamo Qui sull'alberello c'è qualcuno Siamo rimasti in quattro giocatori Ok qua c'è quello che ti ha ammazzato Per me è nulla di che però Eh no C'è tutte le cose da lanciare Fidati Se gli tiro i fulmi E spaccano un po' il culo E c'è anche la spara per in diamanti Come te Quindi boh Ok a posto Ok qui c'è un'altra Beh metano Si poteva vincere questa? Eh no Perché in verità in una avevo armi E lui mi beccava tipo Troppo lontano Non potevo fare nulla Sai come è fondata l'isola Come c'è a esplodere Ma che culo Quello l'è una scimmia Per gire metano Ok dai che lo ammazzo Che senso L'ho buttato giù Pridente nell'isola Non ci sono le iane E quello c'è buttato Fatto in volo Mamma go Vabbè Quindi l'hai killato male Si l'ho fatto saltare in aria Io amo questa Buono buono Ma aspetta Non c'è anche un'esplosivo Si E ho qui Madonna che cosa ho qui Infatti Ban Slash ban Proprio Ok forse Se ammazzo questo Rimaniamo in due Forse si può vincere Forse No Dai che senza di me Non la puoi vincere Eh lo so In effetti Ti sto tirando il pisto Quello le frecce E i fulmini Ma non muore No ma guarda che il fulmini Non le va poi così tanto Cioè mi sembra levi due cuori Una roba simile Sto distruggendo l'isola Uh l'ho ammazzato Ok siamo rimasti in due E l'ultima è sopra di me Sull'albero magico Quindi vabbè Se sopra di te Non lo puoi mica uccidere Aspetta tu c'è la cosa Che lanci le robe esplosive A parte l'arco Ehm no Quella non l'ho trovata Scusa ma non Dal tipo che hai ucciso No perché era Su un'altra isola E l'ho ammazzato tutti Al centro praticamente Madonna che schifoso Mi ho finito anche le frecce Metano quindi Mi siamo messi bene Vabbè scusa ma se sopra di te Ci puoi andare a blocchi Sì ma non ho capito Dove cavolo è Ehm Mi sto salendo su opera Ma non lo vedo Ma hai una bussola? Vero ma c'è la bussola Hai davanti a me questo Madonna schifoso Ma le frecce esplosive Ho vinto Ho vinto A culo così? È caduto giù ed è svenuto Non lo so Ok ragazzoli Seconda partita Siamo spawnati in questa Mega isola Con un accento Una mega chiesa Cattedrale Non so cosa sia E vediamo di trovare qualcosa Metano tu ci sei Bella madonna Sì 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 Ma tipo l'ho visto a tre ore Dopo l'isola Allora nel fieno Ci sta un Un lucky block Ma leggermente grande Questa mappa Io prevedo Brutte esperienze Da questa mappa qui Perché è grossa Sicuramente non troverò mai Tutti i lucky block E mi andrà come al solito male Mi sono sicuro Praticamente Ho mai spawnato Ah la Bacchetta magica Tira scimmie esplosive Scimmie Ok ce ne sono Dai un altro Un altro pezzo di bedrock Ma non è possibile Nel fieno Mi stanno bombardando l'isola Mi hanno rotto i lucky block Non ci credo Eh sfigato Sfigato Ancora ancora Ok un altro qui Vediamo Spero vengono qualcosa di buono Non ci credo No no il villager OP Esploso Mi ho trovato l'enderpearl Non ci credo Dark Non ci credo Neanche io ci credo Oh ma se scendi Nella parte sotto E' pieno Eh nella parte sotto C'erano tre cose Per le lucky block Di cui due me le hanno fatti saltare in aria Vabbè No io sono proprio nella merda Perché qua non sto trovando nulla Oh ok Minimale Per una volta Mi ha dato un minimo bene Voglio sapere che è questo legge Che mi ha fatto saltare tutto Vuoi vendicare? Sì No Mega frizzatona E perché ho aperto la cesta io Te lo giuro Eh anch'io stavo aprendo la cesta A frizzata alla grande Vabbè Enderpearl e pantaloni Madonna lo schifo però Ah secondo te se andiamo al centro Da qualcosa o no? Secondo me no Anzi in verità ho anche paura Ad andarci Già che prima Ma io ho le enderpearl Ne ho due Ne ho una Ah si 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 è vero Anch'io si si Ne ho due No anzi tre ne ho Da un altro pezzo di bedrock E la madonna Creeper Nazzo Aspetta al centro qual è? Scusa che non capisco La mega castello magico Metano Ah quello là? Io ci vado Eh aspetta Svenga io Commetto che l'ho missata Scommetto che l'ho missata Con l'enderpearl non ci si arriva Eh devi Ah cavolo vero E vabbè ma c'è il Cristo accanto Non posso fare niente Ah meno male che ci blocchi Aspetta io mi alzo Mi tipo prima in una di quelle isoline lì a culo Che stanno vicino al centro Perché non ci fai a beccarla dall'isola? Oh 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 ok no E poi mi tipo al centro No perché se no è un casino Non ci vado io Oddio Vediamo se ho i blocchi No non è abbastanza Mi metto raccogliele anch'io E poi ci vado Tu dove sei sponato super giù? Oh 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 Io sono No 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 Io sono già quasi al centro praticamente Ok Aspetta dimmi quando mi vedi Sto camminando nel Nelle foglie Capito? È vero che c'è gente qui all'arco speciale Che rompe abbastanza Sì sì lo so Lo so Lo so Però vabbè sto rischi di correre Uno che tira le frecce con l'arco No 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 Rischi di correre No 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 Corri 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 Dai il vero perle funziona C'è già uno al centro cazzo C'è già uno Come già? Ah lo vedo Ah ma dentro gli alberi ci sono i lucky block metano Cavolo troppo tardi No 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 L'insino Eh vabbè Eh vabbè Lui era messo full diamond Con la spada OP Cioè non full diamond Full iron Ah bene Invece sto facendo il giro di tutti gli alberi Vediamo se riesco a prendere qualcosa Perché non ho trovato niente per ora Il creeper Elemental creeper Eh cavolo mi stava per shottare Bene Ma ti devi shottare Ti devi shottare Questo è il punto Cavolo Con la spada di diamante l'ho ammazzato Mi lasciate un cuore Eh che arriva l'altro e mi ammazza Non ci credo Si poteva fare No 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 Ok ragazzoli Terza e ultima partita Sperando che tutto vada Va bene proprio sperando Sta nuova isola Oh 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 Aspetta aspetta No Squid Oh mio dio Ma la trolla Eh la cosa È praticamente lo Sai cos'è Eh non so che cosa fa però Eh no Lancia Squid Ed hanno trovato una cesta Con la terra con scritto LOL Ma non le casse troll No L'ho consumata No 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 Cavolo Che fai Ti usavo con il sinistro E noi con il destro E che si è suicidata Con il coso lì E stavo per morirci Vitalmente Ok Ho tolato maiali Che non c'erano niente Io non so tolato niente Metano solo casse Che mi trollano Cioè era tipo Usa e getta Come se fossi a munizioni E lo spiegate tutte Bello Oddio non ci credo Eh si spazi di diamante Finalmente Vediamo Oh la zuppa Attenzione Dimmi quanto cesta trovi In totale Non lo so Una me la son fatta esplode Forse una è sull'albero Non lo so Dark non lo so Ci saranno Eh quel fulmine Che mi ha incendiato Aiutano aiuto Aiuto Ma chi è questo E' lo squid E' lo squid esplode Dunque appena lo vedi Mi sta tirando il mondo Qualche legge di sicuro Accanto a me Aspetta che io qui veramente Mi sono messo malissimo Non ho nulla Ti sono ben gita a metano Sicuro Cos'hai scusa? Solo la spada di diamante Io nemmeno quella Io ho le cose base Che ti danno Ok? Ah buono Io non mi sono spazzati i maiali In una loga Che ho mutato Perché Cavolo Non ce la faccio ad usarla Metano la spada Ma perché? Sei così scarso Ma clicco E mi becca le cose dietro Al nemico Avanti Non lo so Minchia Ma in mano tua è sprecata Proprio Eh lo so Tiposo Ok Ho incendiato il nemico Vabbè Metano Incontriamoci Non lo so Tu accanto a chi sei C'è di spiegare Aspetta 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 Tu dove sei? Soprattutto Non ti vedo io Eh neanche io ti vedo Infatti io questo te l'ho chiesto Eh sono accanto a uno Che Boh Tu li vedi maiali Volare Maiali volanti Sì ma penso Gironi tutta la mappa Aspetta devo buttare Il mio vicino giù Madonna Aspetta Quale è quello che sta facendo Il ponte di legno Sì Ah ok Io sono alto a sinistra Io sono accanto a lui Cediato Ok ok Allora sì Si è accanto a me Ah ah Cerchiamo di attaccare La sua isola Andiamo verso il centro Ehm Attacchiamo la sua isola Ma dentro Perché però lui Ha la spada Quella fulminosa Sta pensando a me Se tu lo pecchierai dietro Muore Ma manca poco E mi ucciderà solo io Ma come Tanto sta perdendo tempo Con me questo Eh vabbè Ehm È un po' un problema Comunque perché Non c'ho molti blocchi Per venire a te E questo è il punto Rompi l'albero Eh ci sto provando Sto spaccando un po' E fatti il legno E appena posso Ah mi ha incendiato Non vedo Non vedo Non morirci Tranquillo Poi per il resto Forse ci penso io Eh sta andando L'ho preso al centro Sì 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 Cavolo forse finiva giù Invece no Niente Mi caga dimmelo eh No ecco Mi ha fatto sparire i blocchi Perché No mi direi se No mi ha finito giù No Mi ha levato il blocco da sotto Me l'ha levato È strana questa cosa in effetti Tanto tanto strana Non capisco Non capisco Se è il lag O fatto apposta così Non lo so Non è il lag Vediamo se ho anche a me Ho ragato giù Ecco Questo qua mi tira ancora Fulmini E li tiro anch'io Mi ha beccato Quello dietro che si è tippato E abbiamo perso Un'altra partita Ok ragazzoli Il video finisce qui Vi ricordo di passare al canale Del magico metano Che trovate qui sotto In descrizione Di lasciare un like Se ancora avete fatto Di commentare Di iscrivervi E ci vediamo domani Con un nuovo video Ciao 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 a tutti